sinistra 3 vai, per destra 3 lunga tieni, in sinistra 2 chiude e sinistra 2 più vai, per destra 3 lunga, 32 al palo, 40 alla casa, ritardo, sinistra 2 chiude sporca, 20 destra 2 gira, 40, destra 2 gira, 40 dosso 50 e al palo, inversione sinistra sporca, ritardo, inversione sinistra sporca al palo destra 2 apre, 40 alla casa, destra 5 su dosso, ritardo, sinistra 4 lunga lunga, diventa 3 meno chiude 60, al paletto, ritardo, destra 3, diventa 2 chiude, ritardo, destra 3, diventa 2 chiude in sinistra 2 gira a due tempi, sinistra 2 gira a due tempi, 50 sinistra 2 più vai, e sinistra 2 più apre e 30, al palo, tornantino, giusto, ritardo, tornantino, destro 50 vista, al palo, destra 4 meno vai, e agli alberi, ritardo, sinistra 3 meno, e sinistra 3 meno, chiude la corda, 60 vista, ritardo, destra 3 meno, sinistra 2, diventa 2 più chiude, ritardo, sinistra 2 più chiude, 120 a vista, al palo, destra 4, 120 a vista, al palo, destra 4, 120 a vista, al palo, destra 4, diventa, e sinistra 4 vai, e subito, distra 2 gira a chiude, e subito, distra 2 gira a chiude, 50 la casa ritardo, destra 3, diventa 2 chiude, la casa ritardo, destra 3, diventa 2 chiude 30 destra 2 gira 20, gita 4 lunga, diventa 3 meno al palo, gita 4 lunga, diventa 3 meno al palo 40, al palo, si trattua la corda e sinistra 3 vai, per destra 3 più, sinistra 3 vai, per destra 3 più, e destra 3 diventa 2 chiude, destra 3 diventa 2 chiude, 60 a vista, al cartello diventa, sinistra 2 chiude 30 destra 3, indirittura 2 più 40 destra 3, subito l'inversione della trastretta destra 3, subito l'inversione della trastretta 40 sinistra 4, e subito sinistra 3 tieni sinistra 4 giude, sinistra 3 tieni fa destra 3 taglia verso sinistra 4 tieni, interstando, destra 2 taglia 40 al palo, ritardo sinistra 2 chiude molto al palo, ritardo sinistra 2 chiude molto 40 ritardo, destra 2 più sinosso e destra 4 tieni, subito sinistra 2 al palo destra 4 tieni, subito sinistra 2 al palo indetto a 2 tieni e subito sinistra 2 al pivio e subito sinistra 2 al pivio 120 a vista all'albero, ritardo molto, destra 2 vai all'albero, ritardo molto, destra 2 vai far sinistra 3 tieni in destra 2 due tempi alla corda in destra 2 due tempi alla corda in sinistra 2 e destra 3 ha presa 60 a vista all'albero, ritardo sinistra 3 più diventa 3 meno sinistra 3 chiude sinistra 3 più, diventa 3 chiude all'albero e sinistra 3 lunga, gira sinistra 3 lunga, gira in destra 2 due tempi, chiude la corda destra 2 due tempi, chiude la corda 40 all'albero, sinistra, destra 3 vai e a cartello, sinistra 2 più, tieni cartello, sinistra 2 più, tieni e alla casa, ritardo, destra 2 e destra 3 ha presa 30 sinistra 3 tieni in destra 2 gira, chiude in destra 2 gira, chiude 20 ritardo, sinistra 4 diventa 3 meno, chiude subito, destra 2 taglia diventa 3 meno, chiude subito, destra 2 taglia in destra 2 chiude e perde, destra 3 taglia e al palo ritardo, destra 3 diventa 2 più vai con tanta vista destra, scherzo 5 in al palo, destra 4 vai 60 al palo, destra 4 e destra 4 tieni subito, ritardo, destra 3 lunga, chiude alla corda e al palo, subito, ritardo attra 3 lunga, chiude alla corda 40 ad oso, su sinistra 4 e di tra 3 alla corda e subito, attenta destra 2, tira, chiude ecco, destra 2, chiude subito, destra 3 tieni l'isrista 2 tira apre e destra 4 più, tieni in sinistra 2 più e subito, destra 2 tieni tira 2 più e subito, destra 2 tieni 20 sinistra 3 più e destra, sinistra 4 40 attenta destra 4 e subito destra 2 chiude destra 4 e subito destra 2 chiude senti ritarda sinistra 2 chiude per destra 3 vai all'albero destra 3 vai all'albero 30 destra 3 piedi per sinistra destra 4 subito destra 3 destra 2 lunga chiude e destra 3 apre vai 30 sinistra 3 piedi per destra 3 vai e destra 4 più due tempi tieni 30 ritardo distra 3 chiude 2 ritardo distra 3 chiude 2 e destra 2 gira chiude destra 2 gira chiude per distra 2 più tieni in destra 2 più apre senti ritardo distra 2 gira chiude 80 vista al muro d'osso su distra 5 e attento subito distra 4 su d'osso con l'avallamento 50 vista e attento l'albero destra 3 più piedi su d'osso in destra 2 più e destra 3 subito destra 2 destra 3 subito destra 2 40 ritardo distra 2 gira chiude perde tra 4 più distra 2 gira chiude perde tra 4 più vai 50 al palo destra 2 più la corda al palo destra 2 più la corda e sinistra 2 gira 40 ritardo destra 2 chiude e sinistra 2 più apre destra 2 chiude e sinistra 2 più apre ma destra 2 gira la corda in sinistra 2 lunga lunga sinistra 2 chiude 2 lunga lunga sinistra 2 chiude e sinistra 2 più tieni destra 2 chiude chiude molto and destra 2 chiude molto e sinistra 2 pieni subito sinistra 2 chiude subito sinistra 2 chiude in真istra 2 senti 52 più tieni per destra 3 diventa 2 e sinistra 3 vai e sinistra 3 più apre destra 2 diventa 2 questa e sinistra 3 vai e sinistra 3 più apre 80 Al palo, ritarda, sfida destra a 4 su d'osso, venti, ritarda destra a 3, tieni, venti, ritarda destra a 3, tieni, 40 a vista. Senta a 24.